there's a lot of different types of Italians that come to New York. You know, there's rich Italians, there's not so rich Italians, there's Italians who, maybe that's enough, rich and not rich, the Italians that come. When my parents came, there was no rich Italians came here. You know, it was just the poor. After the war, they came, they moved, you know, to Australia, Argentina, New York. They went to these places, from Sicily anyway. But today you have a lot of wealthy Italians coming, but not just Italians, but you know, a whole wave of Euro trash coming. The wealthy Europeans coming to New York, they get beautiful apartments, you know, they're artists, they're painters, filmmakers, and why do they want to come to New York? Why? Because they're sick of Italy, I guess. Maybe Italy becomes too provincial for them, and you know, the new Italians think that you know, first you go to London, you go to Berlin, you go to Paris. I mean, you go all over Europe first. Am I right? Did you do the same? And then finally you come to New York. Okay, when I was growing up, the Americans looked at me and all the other Italian Americans like you're in the mafia. Everyone's in the mafia, or in the pizzeria business. So you either make pizza or you're in the mafia. So when the Italians come here and they meet someone like me, who's Italian American, you know, Italo-Americano, I'm so different from the Italians, but I share their culture. All right, anyway, they look at me as like a half-breed Italian, I think. I'm only half, you know, even if my parents are from Italy and I speak some Italian, you're just a little bit Italian because, I don't know, I think they see me as a little strange because I'm not so much American, I'm not Italian, but somewhere in the middle. But the Italians that come here and they look at me and all the other Italian Americans, I think they look down on us a little bit, honestly. That's my opinion. My father, when he came here, he had a very hard time. He didn't speak any English. When he went to school, you know, everybody picked on him. He changed his name from Giovanni to John. He wanted to be an American. Yeah, it's strange because on my birth name it says Mark, M-A-R-C, Mark A. Caruso. But then I always been proud that I have Italian ancestry. I'm proud that my parents are from Sicily. And I always wondered, why is my name Mark instead of Marco? I much prefer Marco. I think it's a much nicer name than Mark. So as I got older, I started telling me, yeah, my name is Marco. Marco Caruso. Doesn't that sound better than Mark Caruso? So I'm like the opposite of my father. And he wanted to forget his Italian heritage and I want to embrace mine, you know? Ero annoiata. È abbastanza normale quando si è in America cominciare con definire chi si è e perché si è qui, perché la prima domanda che ti fanno all'aeroporto. Ok, io sono Angelo. Mi chiamo Beatrice Mucci, sono a New York da 15 Diventare un pendolare anni con gli circa. Stati Uniti Siamo lì a 5 anni. Sono arrivato. Allora, io sono Fabrizio. E io sono Domenica. Nessuno ti dice, diciamo qui da... Siamo Daniele, ho 31 anni e sto qui da 5 anni. Quindi dell'America si alloggia da tanto tempo. E sono venuta la prima volta Io sono Lorenzo. Si poteva Sono a New York da un anno e 6 mesi all'incirca. Io mi chiamo Luca Pizzaroni e vivo a New York da 5 anni. Non conoscevo, vengo da Trapani, persone di Stretto, che visita, e ormai 4 anni circa che vivo qua. Pensavo di andare in 1000 altri posti, ma New York alla fine sono più di 5 anni che sono qui. Io sono qua da praticamente 4 anni. Nessuno ti dice tu non sei newyorkese. Sì, c'è anche Nessuno ti dice tu non sei newyorkese.
Come si dice in America, take it easy. All'inizio andavo e venivo dall'Italia in continuazione. L'Europa esiste. Idealmente penso che tornerò. Quindi è stato un insieme di fatti, non è stata una decisione precisa. Sono venuto qua a New York. Sicuramente sono cambiato io come siamo cambiati tutti noi, tutti quelli che Qui sono diventi qua. più consapevole. Questa è una città che dell'essere inevitabilmente, italiano, se di ce la cosa fai a significa essere stare, italiano. Venni a New York per curiosità, sono venuto a vedere. Volenti o nolenti. Sono venuto qua a New York. Comunque resti italiano. Impari a non non c'è quasi ad niente da accettare. fare. Fuga dal bro, e i guerrieri della notte in assoluto. La cosa che Vorrei mi dire- fa arrabbiare è che ci rubano soldi. Gli italiani. nessuno ti dice tu non sai Il fatto di Sono stata consigliata di fare essere la nato in un cameriera, posto e poi vivere in un altro, Mi hanno detto o che se sarebbe domani stato sarà ancora un altro posto, sarebbe stato un lavoro più facile. Gli americani è sempre una crisi ed è una crisi comunque Tu agree con me, questo silenzio tra me e l'altra persona, perché io penso La cosa che più mi fa arrabbiare è che ci rubano anche il che arriva è la parola in inglese, che comunque è sempre una contrazione del pensiero. Essendo un linguaggio molto onomatopeico, l'inglese ti dà un'immagine più veloce di quello che vuoi dire, però perdi tutta la dialettica. se c'è un lavoro da fare è quello di uscire dalla tua italianità. Io sto per a New York, uscire fuori mi piace e essere qua non per un sempre. sistema dove Mi trovo più a viene casa a New York su. che penso mi potrei trovare in America, take it easy. L'Europa esiste. Per natura ragioni come gli americani, ma tu ormai c'hai gli americani, ma tu ormai vedi le cose. Oh guarda che siamo a Roma, oh guarda che sei tornato, guarda che non sei a New York. La mia generazione invece, che non aveva problemi di denaro, è venuta qua negli Stati Uniti soltanto per una questione di immagine, ovviamente. Gli americani come vedono gli italiani? Qui, dopo 6 anni è una vita assolutamente normale. Essere italiano è un fatto positivo. Chiunque dei nostri amici ci vede, sono arrivati gli americani, quanto internati sono stati, vacanza, pizza, lasagne, L'unico modo di poter cambiare un negozio pasta, e ogni tanto ammazzano qualcuno. Sì, ma io mi sento newyorkese, io mi sento newyorkese un'ora dopo che sono arrivato qua. Io sto bene a New York e mi piace adesso stare qua non per sempre. essere nato in un posto e poi vivere in un altro, o se domani sarà ancora un altro posto.